Una giornata storta per il Gela che esce sconfitta dal Franco Scoglio di Messina. I padroni di casa si impongono per 3-0 sui biancazzurri. Una partita dai mille volti con i gelesi puniti dagli episodi. I padroni di casa passano in vantaggio al 25esimo sugli sviluppi di un calcio di punizione di Genevier. Burato copre il volto con la mano e per l'arbitro Murras è calcio di rigore. Si incarica della battuta lo stesso Genevier che spiazza Castaldo. Due minuti dopo Pelori ancora pericolosi con Traditi che spara alto a pochi passi dalla porta. Al 29esimo la squadra di mister Zeman ha l'occasione di agguantare il pareggio. Polito viene atterrato in area da Barbera. Per il direttore di gara è calcio di rigore. L'ex di turno Ragosta decide di incaricarsi della battuta, ma Ragona devia in angolo l'esecuzione. Al 44esimo il raddoppio del Messina per un presunto fallo di Ragosta su Dascoli. Secondo giallo per l'attaccante d'espulsione, secondo rigore a favore dei padroni di casa, Genevier cambia l'angolino e trafigge di nuovo Castaldo. Nella ripresa Zeman decide di fare subito dei cambi, inserendo Mileto e Sowe al posto di Sicignano e Dieme. Al 48esimo Sowe approfitta di una dormita generale della difesa giallorossa per presentarsi a tu per tu con Ragona, ma la sua conclusione è tutta da dimenticare. Il Gela non molla neanche con l'uomo in meno e si rende pericolosa in più occasioni. Alla mezz'ora della ripresa Alma ci prova con un tiro a giro dalla distanza e la palla lambisce il palo. Al 79esimo il Messina cala il tris con Cocimano che rifinalizza in fondo al sacco una micidiale ripartenza di Gambino. Una sconfitta che fa scivolare il Gela al quinto posto in classifica a quota 14 punti in compagnia dell'Ocri. Adesso si deve dimenticare la gara contro la CR Messina e pensare da subito al derby casalingo di mercoledì contro la San Cataldese.